In gara poetica hanno chiesto di santo Nicolò di 1951, la festa di santo Antonio su Vugu, il poeta di Giuseppe Pirastro e di Tieri, Antonio Cubello e di Tieri, che viene conto in esilio. Il terzo tema sarà di Sabinna. In questa gara vivi pure che viene conto in esilio, chi in suo giurteggio può cantare in due zone e bisca i sui biglietti in bianco. Già l'ottavo che è entrato in questo tema, Cubello e Pirastro cercano di spiegare ai suoi ascoltatori che non è stata una bulla che contiene non cantata e che è tornata a cantare a posto di questo tema. Pirastro, se non accade e bologna un terzo, la gente comincia a sparare. Se Gavino non canta, non è scherzo, che in sorte non le deve toccare. Finito questo tema di cantare, uno si cagliata e canta sul terzo. Gavino non è il primo così sfregio, sa fortuna l'ha nato a si cagliare. Poi torna a fare il suo sorteggio e continuano ai noi da cantare. Come faccia pare di uno sacrilegio, due si in guerra e uno a riposare. Ma tanto tutta notte non riposata e procomo né pattite né gosata. Pirastro, riposa tu non scutta solamente e vuoi condurre noi si guerrata. Gli essa parte debile o potente, assagli in sorte gli stessi afferrata. Procomo in noi il suo tema si inserrata e li mentimmo il mano prontamente. E io devo cantare il suo cogliato, so sottili le schiere in dai sarato. Cupeggio, lasci stare a Gavino, a Palimpinna, deve dai lontano abbaitare. Tu tratta sarato e carrellina, se no procura sul zappo alleare. E a me mi spetta a dimostrare, sul frutto che si viene dai sabinna. Sabinna è uno pinzo spreziato, attero che sul cato allearato. Pirastro Non c'erco zapposo, sarato è su me, e sarato pirastro difendete. Pare d'arma mannata dai Dei, proprio tu e sa terra si comprendete. Promesa e sarato, frutto orrennete. Sa terra è su un universo tutto in treo. Sarato e sa verarma produttora, attero che pinnazza infamadora. Cupeggio E sabinna su nobili strumento, che tratta non si scola per imparare. Adattarsi all'intelletto per riduccare, e prodare assalmente il nutrimento. Pane che rende forte il suo talento, fattenne l'ignoranza a cancellare. Su valore assalmente smoltiplicata, sarato e dottos aggiungi a stesiccata. Pirastro Canno non vello vi su munna ancora. Sabinna, però niente non esistìata. Sommine solo sarato usaiata. Provare il pane in sa sua dimora. Dai sarato usaziente viviata. È viva ed attatta di stato ignora. Sabinna mai vrutto produesedi. Sarato avvive tutto vrutto il desedi. Cupeggio Cupeggio Sul frutto di sabinna anche un solo. Assal generazione stuttugandosa. Finse se arriva stu a scannocandosa. Dai uno giù ed assalto il ruolo. Male vive l'uomo a pane solo. Allo provare il pane e ti dispandosa. Il ricco che sabinna manizzata e con pago tribaglio si passizzata. Pirastro A chiedocca sa regione diana. C'adanto non si potete negare. Sos'antico sabinna non giochiana. E deve dosinare di sviluppare. Nara sabinna solo trattagiana. Comente di adessere a campare. Sarato zentemeda sti ricchenne. Sabinna ammizza nesta ruinenne. Cupeggio Assumonno sabinna dal valore. Proissa sanna dai gradi in grado. E che se scunisse sviluppato. Bonavama chi stato ha di onore. Mentre stue di vive spattitore. De su solo brutto de Sarato. Ruzzo che una cultura morredese. Che Sarato che trattennesse. Pirastro Non so dottore ma tanto misero. Chi ognuno ha Sarato arruinato. Nara mia sabinna del luttero. Accanto a gente non ha traviato. Però de Sarato considero. Chi non ha di nozzente non è nato. Con Sarato sul bravo scontadino. Pianta nortoso. Binza se giardinoso. Cupeggio Binza sorto il giardino sconsarato. Pianta nammaghercamo il suo valore. Pone sul frutto il deo narratore. In confronto al suo scadono avvocato. Non sempre hanno sannata scompensato. Suo stravaglio. Al fatica sessuore. Ma s'avvocato incomoda voltrona. Canescriata ha sempre annata una. Pirastro Nocchirco sul balanzo al mattifatto. Numene che Sarato adonorato. E uno per esempio di neatto. Forse stenezese il menticato. Tammenta al de quinzio cincinnato. Pinna e toga funnesi pro Sarato. Pinna e spada la sei dannare. E che torre da Sarato a trattare. Cupeggio Nare del cincinnato al ministeri. E l'alte narratore presentato. Ma dittatore di Roma esistato. E padrono supremo e cavalieri. E con Sabinna a Dante Alighieri. Noade tarnasò per allassato. Suo frutto del Sarato il fuiditto. Ma non fu ed esucato a Sabrina iscritto. Pirastro Però Sabinna e Dante non illustresiti. Deve da Sanattura onoredare. Pensa che Dante, poeta naschesiti. Sanattura la devito illustrare. S'istinto da natura gli ispiresiti. Sa di vita, commedia a dettare. Però da sul frutto del Sarato. Pensa che Dante puro ha dimannato. Cupeggio Ma Dante sui talenti sviluppati. Da casa in scuola si è imparato. Già il vero che vi può essere nato. Però da che Sabinna manizzati. Tutto su che sa mente sua criati. Con Sabinna ad iscritto e copiato. Ed ogni opera iscritta eternizzata resta che ogni dia è fruttutata. Pirastro C'hanno ausente supremo da castigoso e che su famini in terra internato tanno denomanizzano Sarato e torna l'imbunanza sostrigoso. Infatti schi sui romano antico pro trofeo giochino a Sarato. Se lo negare a nera troppo il feo Sabinna vedi o Sarato trofeo Cupeggio Sarato pro trofeo gaiana. Poi da sal battaglia su romanoso. Ma prima della guerra su spianoso iscrittos con Sabinna si leggiana la sua salghiera e si danno scriva una sannata Sabinna le ho in mano su. E con su chialanzo veramente batto su trigo dei continente. Pirastro Caro Cupeggio se sa nenne male nenne mi metta mannato niente si atti su trigo dei continente Sarato bevì continentale causato là su massaggio potente pro produire d'ogni cereale e sia dei noche o dei nie sempre è sarato che scampennattie. Cupeggio Pinne arato ammiro il nobilezza ma sapinna da frutto più il manno chi è tratta da essa este il depanno cade in valore più alta impresa un avvocato con duna difesa ti compra la s'entrata di un anno ecco su frutto che Sabinna dada indonescutta compro la sannata. Pirastro se su massaggio sarato arrombata chi lascia il suo terreno sanzarato su famini in suo mondo che piombata non che gampo adduttore né avvocato bisogna che sarato bezzo combata che è su mezzo il pinzo disinventato se una Sabinna si può distare se una sarato e comenta a campare Cupeggio notte al terese cammina da giù ad giù chi tanto va tu misiù che scontino chi è tratta Sabinna in baccolino passizza dritto che ascia il raggio mentre chi è battitore su massaggio la gatta si è musciato che un chino e frastima sa sorte invidienne di chi vive bene e passizzenne Pirastro vero ciò che Sabinna ha trattato il suo massaggio solo in esbozzare vero Sabinna ha caduto arruinato accanto a un solo in sarte esercitare dai canno Sabinna ha inventato il suo malo vago e questo deve distare casa corruzione ha posto in moto ma sarato non si è scampendotto Cupeggio suvi scrive Sabinna traiettora e sfrutto da malignalmente stristasa però saspinna il suo riformista Gioberti, Balbo, D'Azzeglio ancora in Piemonte ne scrivendo ogni ora pro riforma civile e moralistasa mezzoramento di istituzionese e militare preparazione con l'eser Grazie.